Siamo in via Gatta a Zellarino, dove il fiume Dese sta creando non pochi timori ai residenti della zona e guardando le immagini è facile capirne il perché. L'intera zona è a livello di guardia, con molti dei campi appartenenti agli agricoltori del paese già sotto acqua e il fiume Dese che oramai ha raggiunto livelli ragguardevoli. Ma la situazione è più o meno simile in tutto il veneziano, così come alla Gazzera, dove il Rio Cimetto rischia una nuova esondazione, mettendo a rischio le abitazioni circostanti. Qui in particolare siamo nel nodo della Gazzera e si vede appunto i livelli del Roviego e degli Allaccianti, che sono i due canaloni che corrono lungo la tangenziale di Mestre, che hanno raggiunto livelli importanti. Abbiamo l'impianto idrovoro che sta scaricando in Marzenego, dando un buon aiuto. Stiamo posizionando altre due pompe per dare un ulteriore aiuto all'impianto. Una situazione costante dunque, dove non resta che alzare gli occhi al cielo nella speranza che smetta finalmente di piovere. Livelli importanti dunque che cercano nel Marzenego lo sfogo necessario ad evitare il peggio con il posizionamento di altre pompe idrovore. Dovrebbe continuare con un piccolo flesso in questo momento che c'è già stato, insomma vediamo che sta piovendo meno, e poi però dovrebbe riprendere nella giornata. Ecco, i fiumi principali hanno già incominciato a segnare il passaggio dell'onda di piena, quindi dovremmo andare a scendere da adesso in poi, e se dovesse ricominciare a piovere è tutto da ridiscutere, insomma un'altra piena su questi argini comincerà a essere problematica.